D-100, D5 sì 80, D5 sì tiene apropoco 30, attento D5 meno con A2 lunga. Con D2 più no gira apre, con A2 lunga apre e D2 tieni no e dosso sinistro 30, D2 meno con A2 più sì per D5, per A5 vai lunga, 70, D2 ampia 30, D3 meno ampia pende per A5 più gli apre, per A2 scende 30, A5 taglia 30, A4 taglia tra i pali per D5 meno doppia chiude tieni no, attento, con A5 meno doppia apre sì, 40, D6 40 addossati, A4 più tieni all'albero destro, 30, D3 meno lunga mossa, attento, 40, A3 lunga per Bivio, destra sinistra 3 chiude mossa attento, 30, D6 meno per A6, 100, dosso destro fila albero per A6 meno e A6 70, A3 più sì per D3, 80, salvi al ponte, D3 più, 60, A6 lunga la casa e A2 meno, 300, 100, D2 più tieni fango, 30, A2, 100, D2 sì, 30 mossi, dosso per A2, 100, D2 sì, 30 mossi, dosso per A2, piano, 200, agli alberi, dosso per D5 meno tieni apre, e A5, 80, destri a fine, dosso con A6 meno per D6 meno, 50, D5 e D5 lunga stringe taglia apri, e attento, D4 vai pieni con A5, con attento, D2 più lunga tardi, con A5 meno, 30, D2 più stringe, 20, A5 più 50, A5 meno sì per D4 meno stringe ampia, 40, A3 tieni ampia, 70, attento, D2, 70, attento, D2 salti per A5 vai, 50, attento, D3 meno tieni, 80, D5 meno tieni sì, e D4 vai ampia tardi, 60, A4 vai a prelunga, 30, D4 vai ampia, 40, attento, tornante sinistro, Tornante sinistro, 1 ampia ai cartelli, 100 sinistri, a 5 tieni con D2, vai lunga, no a fine, 70, di D2 più tardi ampia, 40, a 2 più tieni ampia sì, 40, a 2 meno ampia, mamma mia, 300 pettine destro, 100, di D2 più tieni, 60, a 5 meno, 60, a 5 meno, 60, tornante sinistro, 2 ampia, 60, tornante destro, ampia, 30, tornante sinistro, ampia, 40, tornante sinistro, ampia, 40, tornante destro, 1 corto apre, doppio stringe, con tornante sinistro, 2 chiude, 30, tornante destro, più apre, 40, a 4 vai lunga ampia, per D6, 30, a 6 meno, 60, a 6 meno, su dosso e triangoli strettoia, con D4 stretta, lunga, apre, e a 5 meno, apre lunga, per D3 più, con A5 vai stringe, e D5 più con A5, 40, dosso sinistro, con D5, D4 meno, per A3 ampia, e D5 più 60, attento, dosso con A6, con D2 no, ampia, per A6 meno, doppio, 3 meno, tieni ampia, 40, a 6 per D5, più doppio, addosso sinistro, per D6, per A4 meno, con D3 ampia, e tornante sinistro, per A5 meno, e D5 meno, lunga, stringe ampia, e D5 con A5 più, 40, a destri, A3, con D5 più, per A5 meno, per D5 meno, con D3 meno, doppio, apre, vai, per D4, con D4, 70, a destri, D5 più sì, doppio, chiude, attento, con D5 vai, e attacco, e attento, A5 doppio, 2, meno, tieni sì, D3 tieni, per A4 meno, tieni, con D4 meno, stringe, e D4 più, per A4, apre, e D3 meno, tieni, apre, e D4 vai, stringe, con A4, per D3, e tornante sinistro al ponte, attento, con D2 più, doppia, stringe, 20, tornante sinistro più lungo, chiude tardi, no, e tornante destro corto, con A5 meno lunga, e A6 ai paracarri, 20, attento, A5 più, con D3 meno ampia, 30, A5 doppio, apre, suddosso, 60 destri, D3 ampia, sul dosso, attento, e sinistra, destra, 6 meno, con A6 meno, 30, D6, con A5 meno, molto lunga, apre, per D4 più, molto lunga, con A5, e A3 meno, suddosso, attento, per D5, per A3 meno, no, per A2 più, no, con D4 meno, molto lunga, con A3 tieni, 80, piano, D5 meno, 30, a 5 vai, per D5 meno ampia, suddosso, sì, con A5, più doppio, apre, 50, attento, A4 più, con D2, e D5, D6 suddosso, per A2 più tieni, per A3 più tieni, Giaia, 20, A5 più, per A6 meno, suddosso, salti, 40 sinistri, D3 meno, attento, 30, a 6 suddosso, per D2, destro, salti, e a 5 meno, tieni, sì, 50, a 5 meno, al triangolo, per D3 ampia, e a 6 meno, e a 6 meno, tieni, suddosso, 50, D5 vai, con, attento, a 4 tieni, doppia, 3 ampia, 80 di 3, 80 di 3,